Alì dagli occhi azzurri Uno dei tanti figli di figli scenderà d'Algeri su navi a vela e a remi Saranno con lui migliaia di uomini coi corpicini e gli occhi di poveri cani dei padri sulle barche varate nei regni della fame Porteranno con sé i bambini e il pane e il formaggio nelle carte gialle del lunedì di Pasqua Porteranno le nonne e gli asini sulle tre reni rubate ai porti coloniali Sbarcheranno a crotone o a palmi a milioni vestiti di stracci asiatici e di camicie americane Subito i calabresi diranno come da malandrini a malandrini Ecco i vecchi fratelli coi figli e il pane e il formaggio Da crotone o palmi saliranno a Napoli e da lì a Barcellona, Salonico e a Marsiglia nella città della malavita Anime e angeli, topi e pidocchi col germe della storia antica voleranno davanti alle guillaie Essi, essi sempre umili, essi sempre deboli, essi sempre timidi, essi sempre infimi, essi sempre colpevoli essi sempre sudditi, essi sempre piccoli Essi che non volero mai sapere, essi che ebbero occhi solo per implorare Essi che vissero come assassini sotto terra Essi che vissero come banditi in fondo al mare Essi che vissero come pazzi in mezzo al cielo Essi che si costruirono leggi fuori dalla legge Essi che si adattarono a un mondo sotto il mondo Essi che credetero in un Dio senza Dio Essi che credetero in un Dio servo di Dio Essi che cantavano ai massacri dei re Essi che ballavano alle guerre borghesi Essi che pregavano alle lotte operaie Deponendo l'onestà delle religioni contadine Dimenticando l'onore della malavita Tradendo il candore dei popoli a Barbari dietro ai loro ali dagli occhi azzurri Usciranno da sotto la terra per uccidere Usciranno dal fondo del mare per aggredire Scenderanno dall'alto del cielo per derubare E prima di giungere a Parigi Per insegnare la gioia di vivere Prima di giungere a Londra Per insegnare essere liberi Prima di giungere a New York Per insegnare come si è, fratelli Distruggeranno Roma e sulle sue rovine Deporranno il germe della storia antica Poi col Papa e ogni sacramento Andranno su come zingari Verso nord-ovest Con le bandiere rosse Di Troschi al vento Grazie Grazie Grazie